Ciao a tutti, benvenuti e bentornati sul mio canale. In questo video lunghissimo vi spiego in minimo dettaglio come effettuare la vostra prima ricostruzione. Vi dirò quali prodotti vi servono e anche i prezzi per raccogliere insieme un kit minimo indispensabile con il risparmio dove si può, senza pubblicità e affiliazioni, solo la mia esperienza. Questo video è dedicato ai principianti che vogliono imparare a fare le unghie a se stesse o come inizio di una carriera di onicotecnica. Allora, partiamo con prima cosa che costa un po', ma non serve proprio urgentissimo. Se volete fare solo una prova e poi vedete come va, non la prendete subito. Se continuate, vi servirà per forza. È una fresa. Io vi consiglio anche prendere economica all'inizio come questa, ma buona, la uso da anni. Ovviamente andando avanti e se diventa il vostro lavoro prendete quelle professionali originali, ma per il momento vi basterà. La usiamo per smontare il prodotto, per effettuare la pulizia e preparazione della cuticula, in correzione della forma sotto le unghie e anche come la limatura finale. Se imparate bene a usare la fresa, vi risparmiate un sacco di tempo. La potenza di 30.000 giri al minuto, 2 direzioni, ovviamente forward e reverse, e qua si apre e si chiude. Manipolo pure buono che manda aria per non far entrare la polvere dentro. In kit che acquistate ci sono pure punte, non le usate, solo se vi serve fare qualche lavoretto a casa, ma non sulle unghie, non sono buone per niente. Le punte dovete prendere da parte, non vi servono tante, ma solo due. Questa qua per smontare il prodotto, la forma più o meno a cono, la punta sopra è arrotondata e mi raccomando non a forma di cilindro. La grana si dividono in colori, meglio di colore verde o blu, blu è meno ruvida ma vi rallenta il lavoro. Possono essere sia di ceramica che di metallo, non importa. Le punte buone, diciamo made in Italy, costano un bel po'. Sono fatti davvero bene, si può usare anche questi cinesi, ma si consumano molto velocemente. Invece per la cuticola vi consiglio la punta diamantata Candela, buona, fatta in Europa. Non prendete quelle cinesi perché non è tanta differenza, che non costano tanto e risparmiate pochissimo, ma la qualità cambia e la punta, con la punta toccate le unghie naturali, quindi meglio usare quelle buone. Qua pure abbiamo la grana, più spesso si usano di colore rosso e blu. Rossa è meno ruvida e io la uso nella maggior parte dei casi. Importante è sapere che la punta deve essere un po' arrotondata alla punta e il diametro della punta deve essere tra 2,1 e 2,3 mm. Ecco come si mette la punta. Giriamo manipolo, tagliamo punta e mettiamo quelle che dobbiamo usare. Rigiriamo il manipolo per fissare la punta. Vi faccio vedere la velocità e pure sentire. Allora passiamo ai prossimi attrezzi con la spesa un po' grande. La lampada o come dicono il fornetto e aspiratore. Aspiratore non vi servirà subito, lo potete prendere anche dopo, che questo è economico per esempio. Ho preso su Amazon ed è abbastanza buono, però andando avanti è sempre usare meglio quelli più potenti. Su lampada non si risparmia. Ho questa di 48 watt di Sanofi originale. State attenti, ci sono tanti cinesi che fanno le coppie di chiamano in modi diversi, assomigliando sempre a questo nome.
Vi lascio il link sul loro store ufficiale su Amazon che mi ha confermato l'azienda. Qua ci sono tre modalità, 10, 30 e 60 secondi, ci sono sensori che metti nella mano e si parte. La potenza per gel e acrygel deve essere di almeno 36 o meglio se anche 48 watt o di più, ma non di meno. Poi è anche comodo che si stacca il fondo, quindi potete usare anche per pedicure, la mia tecnica preferita che uso spesso con gel con Dual Forms. Questo prezzo è così, poi sul loro sito vediamo su Amazon che ci sono quelli più piccoli, magari chi lo fa per sé o vuole provare se riesci, usate questo che costa molto di meno. Passiamo ai strumenti. Le lime, consiglio la forma mezzaluna che è molto comodo perché c'è abbastanza larghezza, la base deve essere rigida, non deve piegarsi. A grano 240, 180 o 180, 150. Per unghie naturali o che usiamo lato 240 o in alcuni casi io uso anche 180. Per i prodotti uso solo quelle 180 e 150. Poi c'è un'altra alternativa, la lima con adesivo. Si prende un'anima di ferro che poi potete lavarla, disinfettarla e poi la lima con adesivi che si incollano ad anima. Dopo usura si stacca e si butta. E la cosa più economica, diciamo, se faccio un conto, una lima per una lima è più economica, ma solo se lavorate con i clienti, quindi magari acquistando subito un botto anima e 10 adesivi vi costerà, però per i principianti e chi fa per sé non conviene. Per spingere la cuticola o bastoncini d'arancia che costano pochissimo ma sono usa e getta o spinge cuticola. Io personalmente per spingere preferisco il bastoncino, ma con spinge cuticola possiamo effettuare la preparazione e pulizia delle unghie senza usare la fresa con la parte scalpello. Poi ve lo spiego. Forbicine, qua consiglio di non risparmiare e prendere quelli buoni. Io ho di Stalex, questi forbicine vi durano una vita perché possono essere affilati e che ci sono professionisti che ve lo fanno a pochi euro. Certo che potete prendere economici, ma non vi garantisco buon taglio per quanto durano. Ma c'è una buona notizia che a terrore del taglio non è necessario tagliare la cuticola che poi vi spiego mentre faccio tutte le preparazioni, è solo questione estetica e quindi basta solo pulire l'unghia e poi vi spiego come si fa. Le salviette, io uso queste apposta di cotone, ma non serve per forza, potete usare anche la carta come asciugamani di cucina, piegate e tagliate a quadretti. Importante che non sono di cotone tipo quelli dischi di cotone che usiamo per struccare, che non vanno bene perché lasciano le peluscetti, tracce del cotone. Io preferisco queste che non si sbriciolano come asciugamani per esempio, ma è una spesa in più e che si può pure evitare. Ho dimenticato di dirvi pure di buffer mattoncino che serve per forza quando usiamo acrygel, poi vi spiego perché. Per il taglio della cuticola io uso semplicemente acqua, la consiglio a usare chi non è esperto, chi vuole per forza tagliare la cuticola, ma chi non ha tanta pratica, perché vi aiuta tanto a capire dove tagliare. Si può usare anche il remover per la cuticola per ammorbidirla, ma bisogna stare attenti a rimuoverlo bene o lavare le mani con sapone bene bene o toglierlo con una salvietta, bevuto di cleaner, o di alcol, però, si toglie, diciamo, non è che è, tanto resistente, però bisogna fare attenzione, perché se resta sulle unghie vi provocherà i sollevamenti di prodotti che ci mettiamo dopo. Poi serve quello che ho detto prima, sgrassatore, che si chiama cleaner, cleanser, è semplicemente un alcol. Io ho quello rosa
che troviamo dappertutto. Se trovate bianco è ancora meglio, o usate cleaner o cleanser, si chiama, apposta per le unghie. Non costa tanto, però se guardiamo qua è sempre composto d'alcol. Poi serve nail prep. Io ho in una bottiglia, spesso ci sono nella boccetta, che non importa perché vi durerà comunque a lungo e che serve sempre pochissimo. E poi in applicazione vi spiego tutti i prodotti, a cosa serve e come usarli. Primer senza acido, ovviamente, quelli con acidi non li consideriamo proprio perché non li usiamo, che comunque sappiamo che fanno male. E qua aggiungo un'altra cosa, come un preparatore, la base. La base deve essere flessibile, come rubber o fiber. Io ho una questa con colore cover, meglio se trasparente, ultimamente uso queste che mi piace un sacco, di Fox, è indicata per le unghie danneggiate, fragili, deboli, ehm, che lì sigilla praticamente la superficie delle unghie, non provoca, quanto uso mi aiuta, non provoca tanto i sollevamenti e lo consiglio a tutti, che comunque vi durerà pure a lungo perché serve pochissimo questa base, se usiamo in modo come un preparatore. Poi ovviamente vi spiego tutto. E per risparmiare ancora di più c'è un set di 3 pezzi, sono primer senza acidi, poi c'è un lucido sigillante antigraffio che è buono e poi una base elastica, quella che serve a noi. Tutti sono prodotti europei senza EMA, quindi sono buoni, vi consiglio davvero e prezzo molto buono perché prendete 3 e pagate soltanto 20 €. I pennelli, quella base che ho parlato di prima ha bisogno di un pennellino, diciamo pennellino per gel semplice, si stende perché se no con le barattolino non possiamo stenderlo diversamente. Allora vi serviranno 2. Diciamo strettamente base di tutto, solo 2, poi ovviamente andando avanti con nell'art poi aggiungete altri. Io qua ce l'ho 3, ma solo perché uno è per il gel, comunque sottile, un po' piatto, punta arrotondata. Poi altro c'è sottile con punta molto sottilina, servirà sempre come aiutante a stendere per esempio vicino alla cuticola qualsiasi cosa, base, colore, top, deve essere medio di lunghezza, non troppo corto. E altro per Acrygel, sempre dipende che usate, se usate gel quello primo e se usate Acrygel questo qua, da una parte la spatola per prelevare Acrygel e la punta è più spessa rispetto a quella di gel, è più rigida e occhio, e questo pennellino che deve essere proprio apposta per lavorare Acrygel. Passiamo ad Acrygel, ne ho tantissimi, ma qua solo giusto per spiegarvi. Allora, ci sono Acrygel più rigidi o più morbidi in stesura. A noi serve quelli più rigidi o semirigidi perché sono più facili da stendere. Di solito sono in tubetto, invece quelli morbidi spesso in barattolo e non vanno bene al momento perché colano. Non sempre c'è questa regola tra tubetto e barattolo, ma poi sotto vi indico quelli che è meglio prendere. Ci sono diversi colori, ma per inizio serve un colore cover che può essere anche di diverse tonalità, più rosa, più beige, questo dovete scegliere voi. Allora, cosa che vi servirà è un liquido per lavorare Acrygel. Può essere chiamato soluzione per Acrygel, liquido per Acrygel. È un liquido creato apposta per questo prodotto. Tanti lo sostituiscono con alcol, ma io vi sconsiglio. Non costa tanto, ma durerà a lungo. Poi servirà un bicchierino, meglio se di vetro, ma va bene qualsiasi, penso che non serve acquistarlo a parte, me lo trovate a casa qualcosa, anche se in vendita ci sono. Vi faccio vedere anche i gel. Per gel ovviamente non serve né liquido né bicchierino né pennellino apposta.
Consiglio questo gel come inizio perché ha un prezzo fantastico, molto buono come qualità e polacco, autolevelante. Per iniziare e fare le prove va più che bene, ci sono pure formati di 15 ml, giusto prendere uno per provare. Poi ovviamente andando avanti e se capite che vi piace lavorare con gel, scoprite tanti altri prodotti. Quindi dovete scegliere o usare Acrygel e il suo sistema ed è quello che in questo video vi mostro, o gel perché in resto i prodotti che vi serviranno sia per uno che per l'altro più o meno stessi. Io vi consiglio, se siete proprio all'inizio, cominciate con Acrygel e poi provate gel che è un po' più complicato. Le Dual Forms. Che cosa sono? Sono le tip di plastica, li chiamerò in avanti le formine. Hanno funzione di stampo, come quando fate per esempio una ciambella o plum cake o muffin, mettete impasto morbido o liquido in una forma e andate in forno. L'impasto si cuoce e diventa solido e prende la forma di quel recipiente o stampo in quale l'avete messo. È la stessa cosa qua. Con la formina creiamo la forma e lunghezza dell'unghia, dopo polimerizzazione stacchiamo la formina che resta per prossime volte, quindi sono sempre, diciamo, durano a sempre. Non è un tip che consumi e poi resta sull'unghia, no, lo staccate e lo posate e l'unghia diciamo che è più o meno fatta. Io ne ho tantissimi, ma vi faccio vedere più o meno la differenza di queste quattro. Queste sono bellissime, specialmente se farle lunghe hanno una bella curva, la forma moderna, ma per il nostro caso non vanno bene. Forse li potete acquistare in avanti quando diventate più esperte. Questi qua prima li usavo tantissimo, infatti sono un pochettino pure consumati, che mi piace che non sono troppo curvate e ripetono la curva delle unghie naturali, che non mi piace che vanno un po' in giù. Invece questi più buoni, ma un po' compromettono i laterali, se avete le unghie larghe o a trapezio non vanno bene. Anche se il vantaggio è che sono dritti e anche la curva è giusta. Questi invece consiglio a tutti e poi vi lascio un link. Sono più o meno dritte, poco poco curvate. Se guardiamo così una bella curva naturale e comodi pure di tenerli. I colori. Qua c'è una scelta enorme come qualità e come prezzi, ci sono questi liquidi così o a crema, quelle che uso tanto io in palette, hanno un modo di stesura un po' diverso da quelli liquidi, non colano però e si può fare i strati sottilissimi, unico svantaggio è che sono un poco trasparenti, quindi 2 o 3 mani di colore serve, ma vi ripeto che i strati sono sottilissimi. Ci sono palette piccole di 9 colori e quelle grandi di 21. Comodo che a prezzo più o meno di una boccetta potete avere la paletta di 9 colori. Allora, i sigillanti o come si chiamano top? Meglio prendere quelli senza dispersione. Comunque potete prendere qualsiasi, meglio se liquido, perché se non è liquido vi aumenta il spessore delle unghie. Questo per esempio è liquido, la goccia non si tira. I miei preferiti questi due rimangono lucidi pure dopo un mese. Questo invece è denso, che la goccia si tira e rimane sul pennello. Se invece era liquido già cadeva. La luce, vi dico pure, per eliminare il tavolo, non spaventate che è buio perché l'ha chiusa. Questa lampadina è buona, piccola, è mobile, è cinese, diciamo, economica, però potete portarla con sé, è molto mobile, si sposta facilmente. Se volete prendere qualcosa, diciamo, di meglio, vi consiglierei pure che è più comoda, è questa lampada di Ikea. È fissa, si fissa sul tavolo, si sposta sempre, però l'ho fissata, evitate e poi la muovete. È comodo che potete muoverla in qualsiasi direzione per magari, se vi serve, vedere meglio. Quindi la consiglio tanto.
Per sterilizzare, se fate le unghie per sé non servono grandi cose. Vi basterà questo liquido, diciamo, se iniziate, anche se avete qualche amica e voi, ed è già pronto, mettete in un recipiente piccolo strumenti che volete sterilizzare, versate un po' che li copre, tra 15 minuti sciacquate sotto l'acqua corrente. Se avete clienti, dovete usare questa polvere per sterilizzazione a freddo. La diluite con acqua e mettete strumenti, come ho detto prima, e poi sciacquate. Comunque trovate la istruzione sicuramente precisa e leggete poi come si fa. Eh, Ci sono anche macchinari, macchinette per sterilizzare, non so quanto sono buoni, non so, non vi consiglio quelli a sfera, per esempio, non sono tanto sicura. E certamente ci sono autoclave, che costano un botto di soldi e ovviamente questo, diciamo, chi inizia non si parla, però se avete tanto giro di clienti, ma proprio tantissimo, giustamente è meglio usare questi perché vi risparmia un sacco di tempo, che comunque con giro di clienti dovete avere tanti strumenti, diciamo, in quantità. E quindi vi consiglio non sottovalutare la sterilizzazione, specialmente se lavorate con altri. Per iniziare le prime prove su di sé potete evitare questa spesa e poi farla in avanti. Allora, qua c'è tutto quello che vi servirà per iniziare a fare la ricostruzione, rinforzo, qualsiasi copertura delle unghie. Diciamo il minimo indispensabile è proprio stretto stretto. La lampada, per esempio, ho messo quella piccolina ma buona. Se volete lavorare sui clienti, prendete subito quella grande. Fresa non vi ho messo, per iniziare potete evitare, ma poi la aggiungete man mano, andate avanti. La stessa cosa i colori. Abbiamo già Acre Gel Cover che è comunque un colore e quindi poi poco alla volta li acquistate. Qua solo le cose senza quali non potete fare nessun tipo di copertura o ricostruzione. Se poi volete fare con gel, sostituite Acrygel e prendete gel. I miei consigli sono basati su prodotti buoni, di qualità, che garantisco io. Sotto vi lascio tutti i link e anche i brand a quali potete fidarvi. Se volete sapere di più sui prodotti, risparmiare ancora, guardate questo video, vi lascio sopra il link dove spiego tutto. E adesso passiamo alla parte pratica, facciamo una ricostruzione in modo facile e vi spiego per ogni prodotto e a cosa serve. Ecco le mie unghie, sono già pronti questi quattro e vi faccio vedere tutto sul mio pollice. Adesso servirà o bastoncino o spingicuticola, le forbicine per il taglio e fresa ovviamente con la punta candela. Chi non ha la fresa e non vuole fare un taglio alla cuticola, in avanti vi spiego come dovete fare. Prima di tutto dobbiamo spingere la cuticola in qualsiasi caso. Con la parte piatta facciamo la pressione sulla cuticola. Guardate come posiziono il bastoncino un pochettino in su. Non dovete fare la pressione sull'unghia e posizionare il bastoncino in questo modo. Dall'altra parte vi faccio vedere come fare con spingicuticola, punta concava. Diciamo che non cambia tanto, facciamo più o meno nel stesso modo, anche con la punta concava è meglio che alla curva. Per capire se la cuticola è staccata dovete passare con un bastoncino o punta scalpello sotto la cuticola senza ostacoli. Per chi vuole fare la pulizia delle unghie senza fresa, in questo modo con spinge cuticola dovete vedere questo video che vi lascio qua sopra dove spiego molto bene ogni passaggio e come dovete fare. Invece qua uso la fresa. La apro direzione reverse a 12-15.000 giri. Guardate come trovo appoggio sia di pollice sia quando faccio altre unghie. Vado dal centro a destra. Anche su questo argomento ho un video sul mio canale dove spiego benissimo, molto dettagliato,
Ogni cosa, come posizionare la punta, quindi il minimo di taglio, come si fa, guardatelo attentamente, che qua vado un po' più così, più veloce. Adesso vi solo spiego perché dobbiamo effettuare questa pulizia e che possiamo fare sia con fresa che senza, perché la cuticola non cresce solo come vediamo la pelle, ma cresce anche sull'unghia, specie di una pellicola trasparente e questa che dobbiamo eliminare, perché se la lasciamo crea i sollevamenti dopo che abbiamo messo i prodotti sopra questa pellicola e i prodotti non si aggrappano bene alle unghie. Quindi alziamo la cuticola, quella visiva, e poi o con spingicuticola remover o con la fresa eliminiamola. Non c'è niente di male di eliminarla perché la pelle è morta, giustamente serve essere un po' attenti e delicati. Allora, mentre vi parlavo ho cambiato la direzione della fresa a forward per lavorare a sinistra. È importante non cambiare mai la direzione quando è accesa. Quindi spegnetela, cambiate la direzione e accendetela di nuovo, se no bruciate il motore. Vado al taglio, vi ripeto, è sempre opzionale, potete lasciare così e proseguire senza taglio perché non influisce a niente, è solo la questione estetica. Per ammorbidire la pelle spruzzo d'acqua, asciugo un po' con la carta e faccio il taglio. Guardate come tengo le forbici. Troviamo sempre appoggio per tutte e due le mani e metto la punta sotto la cuticola e faccio taglio. Lavoriamo solo con la punta e facciamo piccoli tagli girando la mano come gira la cuticola. Guardate, quando la cuticola è umida si vede quella pelle giallastra semitrasparente che dobbiamo tagliare. Per farla perfetta deve essere una striscia unica. Ecco, adesso l'unghia è pronta. Tolgo qualche polverina. La lima. Dico la verità, uso 180, ma bisogna usare quella di 240, grana 240 sulle unghie naturali, quindi prendete questa grana. Dobbiamo pacezzare unghia, solo togliere quel lucido superficiale che abbiamo per aiutare i prodotti a aggrapparsi meglio. Vedete come passo ai posti poco raggiungibili. Quindi quando vedete l'unghia opaca, stop, basta, non esagerate. Aggiusto il bordo libero, meglio se avete un po' lungo, qualche millimetro basterà. Per pulire le unghie dalla polvere potete lavarle o passare con una salvietta umida. Prima cosa che mettiamo nel prep. Ricordate che io nella bottiglia passo con salvietta, se avete la boccetta passate con il suo pennellino. Perché cosa serve nel prep? Per eliminare grasso e acqua dalle unghie. Non elimina per sempre, elimina solo in quel momento quando dobbiamo applicare i prodotti e avere una superficie più aggrappante. Poi primer non acido. Fa funzione come lo scotch tra unghie e prodotto che mettiamo dopo. Occhio, si mette pochissimo, strizziamo un po' il pennellino, non tocchiamo la cuticola e facciamo in un strato unico, non mettere un strato sull'altro strato, non dovete mettere tanto, deve essere pochissimo e su tutta la superficie. Aspettiamo 30 secondi prima di proseguire. Occhio, non toccate più niente con le unghie. La base la uso come un preparatore. Prendo un po' con pennellino e stendo un strato sottilissimo su tutte le unghie.
Passo molto attentamente nella zona cuticola per non toccarla. Per questo serve poco. Mi raccomando, un strato molto sottile. Come vedete, se massaggio con pennello sulle unghie per far aggrappare bene il prodotto alle unghie. Perché la uso come preparatore? Perché in questo caso la base elastica fa funzione come ammortizzatore tra unghie che mobile mentre cresce e il prodotto rigido che mettiamo dopo. Così possiamo diminuire il caso di sollevamenti. In lampada per 60 secondi. Adesso scegliamo la misura giusta delle formine. Non la provo in modo tradizionale come di solito si usano le dual forms, ma metto a metà unghia. Come capire se la formina è giusta? Deve coprire bene i laterali e quando alzate un po' la formina per qualche millimetro dalla punta, diciamo ad angolo, i laterali restano coperti e questa formina è perfetta. Se prendiamo per esempio la misura più piccola, vedete quel millimetro, anche può essere mezzo millimetro, che non copre la formina, quindi che non arriva alla pelle, che plastica nella formina, diciamo così, non arriva proprio dove finisce il laterale la vostra unghia naturale, non va bene, non sottovalutate se c'è anche un minimo scoperto perché poi la formina pure si alzerà quando mettete l'acrylic dentro. Invece se la formina è grande vi rendete conto che va sulla pelle ed è troppo larga. Verso un po' di liquido nel bicchierino. Prendo una pallina di Acragel, guardate che prendo poco, non esagerate con quantità. Metto nella formina. Immergiamo il pennello in liquido e lo tamponiamo sulla carta e cominciamo a stendere. Ogni volta che sentite che Acragel si stende con la fatica e si appiccica sul pennello dovete fare questa cosa. Importante anche tamponare un po' il pennello, non deve essere inzuppato. Faccio un strato uniforme, è importante di non avere il prodotto da una parte di più ed altra di meno. Faccio di questa lunghezza più o meno alla seconda striscia e di forma rotonda. Sfumo ai lati e alla parte superiore, ma non deve mancare il prodotto là. Deve essere solo sfumato. Invece nella punta dovete lasciare un po' di spessore, un millimetro circa. Il prodotto stesso deve ripetere la curva più o meno della formina avendo al centro di più e ai lati di meno. Come posizionarla sull'unghia? Prendiamo la formina con una presa sicura, ricordate di trovare sempre appoggio delle mani e dita. Appoggio la parte superiore della formina sull'unghia. Cercate di farla in modo simmetrico. E da sopra andiamo giù fino al punto che i laterali della formina combaciano con i laterali delle unghie naturali. Non schiacciate oltre, se no il prodotto fuoriesce. Dovete vedere Acrygel che copre le vostre unghie naturali. Non dovete vedere le bolle d'aria sotto la formina. Se si creano le bolle facilmente, può darsi che avete messo poco Acrygel. Controllate se la formina sta dritta. Controlliamo da sotto se è uscito un po' di Acrygel, sistemiamolo con il pennello umidito di liquido. E senza pressione, mi raccomando per non smontare la formina. Andiamo a polimberizzare per 60 secondi. Faccio indici che tende a crescere in giù e tipo di unghie che sono troppo curvate o griffotiche. Io ho tutti e due indici così. Quindi per alzarlo dobbiamo mettere nella formina un po' di più il prodotto. La stendo sempre in modo uniforme, ma strato sarà più spesso. E ricordate di sfumare ai lati nella parte superiore. Come prima attacco al centro, ricordate di farlo simmetrico. Schiaccio un po', ma non esagerate e non schiacciate sulla punta. Come il prodotto era di più un po' si uscirà ai lati e copre i nostri laterali, ma la punta rimane in su. Guardate sotto, nemmeno serve sistemare perché è perfetto. Controllo sempre se è dritto e vado in lampada per 60 secondi. Ecco che sono tutti fatti, adesso dobbiamo limare scalino.
Dare la forma, diminuire il spessore dove serve e poi andare in secondo passaggio. Faccio la forma rotonda, che la stesura di prima già mi aiuta. La forma più o meno fatta. La forma deve uscire dai punti di crescita delle unghie naturali, da un lato andare dritto e poi fare la curva e finire in modo dritto ad altro punto di crescita. Togliamo il scalino, lo appiattiamo. Uso la grana di 180. Controllo anche se devo diminuire il spessore ai lati. Metto il dito così e guardo e vedo che posso ancora limare ai lati per fare le unghie meno larghe. Quindi limo al lato, così, e ad altro pure. E poi sfumo il passaggio da lato al centro. Ecco, sono tutti limati. Pulite bene le unghie dalla polvere o con una salvietta e cleanser o alcol. È importante che sono ben puliti, che non rimangano le tracce di polvere. Potete pure lavarli, asciugarli bene e ripassare o nel prep o con salvietta con un cleanser. Guardate, qua mi è capitato che mi manca la curva. È esagerato forse in limatura o era troppo sottile il prodotto. E vedete d'altra parte è giusto. Adesso vi faccio vedere come correggere e come fare il secondo passaggio di bombatura. Riprendiamo acre gel una piccola pallina, la metto al centro. Con il pennellino sempre inumidito di liquido schiaccio e la trascino un po' ad un lato e ad altro. Comincio a sfumare verso la cuticola e lascio sempre 1 mm di spazio dalla pelle. Il prodotto non deve toccare la pelle. Quindi sfumo in giro a cuticola tutta da un lato ad altro. E quindi il prodotto deve essere più o meno come un angolo, così. E adesso sfumo verso la punta lasciando un piccolo rialzo al centro. Quindi al centro il prodotto deve essere di più. Qua ricordate della curva mancante. Tiro un po' di prodotto verso questa parte e lo tiro come se fuori dalla punta, diciamo, in aria. E lo sistemo tra sopra e sotto per non farlo andare in giù. Ripasso tutta la superficie lasciandola con il pennello inumidito, così avremo meno da limare. Andiamo a polimerizzare come sempre a 60 secondi. Vi faccio vedere anche indici, sfumate bene nella zona cuticola e lasciate piccolo spazio dalla cuticola che questa cosa vi aiuterà tanto in limatura.
Tolgo la dispersione con cleanser o l'alcol. Io faccio un piccolo ritocco con la lima, ma sono già quasi perfetti. Limo maggior parte sulla punta per non averla pesante, grana 180. Vedete come la punta non deve essere sottilissima, più o meno come una carta di credito. Vedete un piccolo rialzo nella cuticola e poi la struttura scende verso la punta. Quando sono tutti limati, passo la superficie con buffer e prima di usarlo lo preparo per non tagliare la pelle con angoli. Li limo con la lima tutti gli angoli, così il bordo diventa più morbido. La stessa cosa possiamo fare con la lima nuova, così siete sicuri che non vi fate male. Passo con buffer mattoncino su tutte le unghie. Serve solo con Acrygel perché Acrygel ha la grana non liscia come gel. Se limiamo solo con la lima rimane superficie un po' ruvida, tipo che si vedrà il graffio della lima, i piccoli puntini della grana di Acrygel. Quindi per avere la superficie perfetta la liscio con buffer. E con un piccolo allungamento fatto sono leggeri, non spessi ma resistenti. Adesso potete mettere qualsiasi colore nell'art o lasciarli semplicemente così mettendo solo il top. Spero che questo video vi sarà molto utile perché ho messo tutta me stessa per realizzarlo, per spiegare tutto in modo molto più semplice, adatto diciamo a tutti e ci voleva più o meno un mesetto per crearlo, quindi spero che lo apprezzate. Se avete qualsiasi domanda scrivetemi in commenti o andate sul mio Instagram. Io come sempre in questo punto vi saluto e noi ci vediamo al mio prossimo video. Ciao ciao!